Faust di Johan Wolfgang Goethe Mephistofele Questi sono i miei piccini, giovani d'anni, ma di sapienza maturi, odili a lettarti a un vivere operoso e festevole, a uscire nell'ampio mondo, fuori di questa solitudine, ove i sensi intorpidiscono e il sangue ristagna. Cessa di goderti nella tua tristizia, la quale, simile a un avvoltoio, si pasce nelle tue viscere. Fossi tu anche nel consorzio dei pessimi, tu sentiresti pur sempre che sei uomo fra uomini, né si vuol già dire con ciò che tu abbia a rimescolarti con la ciormaglia. Io non mi annovero fra i grandi, ma se tu vuoi accompagnarti a me e meco muovere i tuoi passi nel cammino della vita, io sono lieto di acconciarmi teco e immantinente. Io ti fo compagno, o se l'hai in miglior grado, mi faccio tuo servitore, mi faccio tuo schiavo. Faust E che dovrò dare io in cambio per te? Mephistofele Quanto a ciò, non ti si vorrà far fretta. Faust No, no, il diavolo è un interessato, e non solgia fare leggermente l'utile altrui per l'amore di Dio. Di su, netto e chiaro le condizioni, che non è senza pericolo il tirarsi in casa un simil servo. Mephistofele Odi Io mi obbligo qui ai tuoi servigi, sarò a tutte l'ora e al piacer tuo senza un riposo al mondo, e allorché ci rivedremo di là, tu me ne ricambierai col farmeco il medesimo. Faust Il di là non mi dà gran noia, quando tu abbi mandato a rovina questo mondo, venga pure l'altro a sua posta. Da questa terra scaturiscono le mie gioie, e questo sole illumina i miei dolori, e dove io pur giunga svilupparmi da essi, avvenga allora che vuole e che può. Or su, non più di questo, poco mi cale, se anche altrove l'uomo ami e odi, e se vi abbia pure in altre sfere, uno in su e uno in giù. Mephistofele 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 Faust Oh, se avvenga mai, che io mi corichi negittoso nelle morbidezze, sia allora ad un tratto la mia fine. Se tu puoi tanto aggirarmi e ammaliarmi, che io mi piaccia di me medesimo, se sai trovare dolcezze che mi tacciano inganno, io voglio allora chiudere subitamente i miei giorni. Orsù, io scommetto teco. Mephistofele, vada. Faust, pon su la mano, e s'io dirò mai al fuggevole istante, oh, tu sei bello, dura, tu sei sì bello, allora tu mi cingerai di catene, allora io inabisserò teco volentieri, allora la campana suoni a morte, allora tu sei sciolto d'ogni servitù, non più il sole misuri il giorno per me, il tempo sia consumato. Mephistofele, pensaci bene, perché noi l'avremo in memoria. Faust, e sarà ragione, non credere che io abbia troppo presunto di me, né parlato spensieratamente, poiché è mio destino che io sia schiavo. Che fa a me se tuo od altri? Mephistofele, or bene, si festeggi oggi un si bell'accordo, e come tuo, io ti servirò di mia mano alla mensa, ma di grazia, un solo motto. Dalla vita alla morte, non verreste farmi una copia di righe? Faust, pedante, tu richiedi anche uno scritto, hai tu conoscere ora l'uomo e il valore della sua parola? Non ti è abbastanza che io abbia con la mia volontariamente disposto dei giorni miei per i secoli di secoli? Anche uno scritto, non travolge il mondo tutte le cose nelle sue voraci correnti, e io sarò tenuto in ceppi da una promessa, e oh lasso, questa vanità governa non di meno tutte le menti, e chi si attenderebbe di sottrarvisi? Felice chi custodisce la fede nel mondo suo cuore, egli non avrà mai a dolersi di alcun sacrificio, ma una pergamena scritta e suggellata è uno spettro dinanzi al quale non è chi non raccapricci, la parola va a morire nella penna, e cera e cuoio signoreggiano. Che vuoi tu da me, anima infernale? Vuoi bronzo, vuoi marmo, vuoi pergamena, vuoi carta? Scriverò con lo stilo, con lo scalpello, con la penna, scegli qual più ti piace. Mephistofele, come puoi tu dare insimili escandescenze? E che fa al fatto nostro sì gran profluvio di parole? Basta un fogliuzzo, qualche egli sia, e ti soscrivi con una goccioletta di sangue. Faust, poiché t'ha a contentare, sarà soddisfatto anche questo capriccio. Mephistofele, il sangue è un succhio di virtù singolare. Faust, via, non temere che io ti disdica mai quello che io ho promesso, però che io non ho patteggiato teco, se non c'ho appunto che tu sempre il termine dei miei smoderati desideri. Io mi son levato in tanta superbia, che oramai sono fatto uno della tua schiera. Più alti spiriti mi hanno sdegnato, la natura si è chiusa dinanzi a me, il filo del pensiero è lacero, e da gran tempo ho a schifo ogni scienza. Sazziamo le nostre ardenti passioni nel golfo delle sensualità, e l'interno prepari i portenti che sa con le arcane sue arti operare. Battiamoci dove più incalza la corrente del tempo, vogliamo con la ruota della fortuna. Dolore e piacere, conseguimento e sazietà si avvicendino, quanto non sanno senza riposo. L'uomo non dimostra la sua natura, forché in un perpetuo affaccendarsi. Mephistofele, né a voi è posto termine alcuno, piacciavi a assaporare un po' di tutto. Pigliatevi al volo quel che vi si pare innanzi, che è l'arte, perché faccia buon pro. Sol vuolsi uscire di timidezza e avere le mani pronte. Faust, ben sai, ch'io non miro già a darmi buon tempo. Io voglio l'ebbrezza, la vertigine, voglio le volutà che generano tormento, l'odio che germoglia dall'amore, gli impedimenti che ne danno alacrità. Il mio petto, guarito oramai dalla febbre della scienza, dello stare aperto a tutti gli affanni, voglio nel mio profondo sperimentare io solo quanto è ripartito fra tutti i viventi, abbracciare con la mente quanto vi è di infimo e di sommo nell'umanità, godere di tutti i beni, patire tutti i suoi mali, tanto di stendermi da comprenderla tutta in me, farmi essa insomma e con essa finalmente naufragare. Mephistofele, oh, credi a me che ho ben più migliaia d'anni rimasticato questo duro cibo. Credi a me che nessun mortale dalla culla al feretro seppe mai digerire tal vecchio lievito. Abbi fede in uno di noi, questa ampiezza di vita, questo tutto che tu vuoi per te, non si appartiene che a Dio. Egli si spazia nell'inestinguibile luce, ci ha sommersi nelle tenebre. E quanto a voi, umana semenza, a voi si confà il giorno alternato con la notte. Faust, tant'è, io voglio. Mephistofele, e questo è bello a udire, se non che sorge un dubbio a farmi noia. Il tempo è breve, l'arte è lunga, or odimi. Vuoi tu prendere il mio consiglio? Cercati un poeta, il quale con vagabonda fantasia accumuli sul tuo onorato cucuzzolo tutte le più mirabili doti, il coraggio del leone, la velocità del cervo, il bollente animo degli italiani e la longanimità dei settentrionali. Egli vorrà studiare il segreto, a ciò che tu sii ad un tempo magnanimo e astuto e ti innamori con l'improvviso ardore della gioventù e ti disamori a tua voglia. E anch'io conoscerei volentieri un tanto personaggio e gli porrei nome Ser Microcosmo. Faust, e che sono io dunque se non ho mai da poter contentare quel mio lungo, affannosissimo desiderio di essere, come a dire la somma e la corona di ogni creatura? Mephistofele, tu sei alla fin fine quello che sei. Ponti in capo una parrucca con millantamila ricci e a piedi degli zoccoli, altri tre gran palmi e tu rimarai pur sempre quello che sei. Faust, ai, ben m'avveggio che in Darno ho sperato di tesoreggiare in me tutte le eccellenze dell'umana natura. Allorché stanco, io desisto dalle mie ambizioni. Sento che non mi è nato dentro nessun novello vigore. Io non sono ingrandito di un capello, né più prossimo di un non nulla all'infinito. Mephistofele, mio buon signore, voi vedete le cose come si sogliono ordinariamente vedere da tutt'uomo, ma a noi tocca di usare il miglior senno prima che la dolce vita nei simboli. Chi ha arte a parte, che diavolo! Mani e piedi e capo e... Certamente sono tuoi, ma ogni cosa di cui io sappia lietamente godere non è forse mia. Se io ho tanto da noleggiare, sei cavalli. Le forze loro non sono per avventura mie. Io vado a corsa con essi e sono un valentuomo, giusto come se avessi ventiquattro gambe io medesimo. Animo dunque, spiana quel tuo grave sopracciglio ed esci meco diritto nel mondo. Io te il dico, un semplice che dassi alla contemplazione somiglia a una bestia che un cattivo spirito costringe a volersi in giro sopra una riarsa campagna, mentre d'ogni intorno si stendono verdi e fertili praterie.